Luca Zaia, con Bruno Vespa avete lanciato un messaggio molto importante riguardo al vino e al bere responsabile. Beh, assolutamente sì, 2 bicchieri di vino rientrano nel contemplato dalla legge, nel senso che rappresentano 0,5 mg di alcol per litro di sangue, quindi demonizzare il vino significa mettere in ginocchio i nostri produttori e dire al consumatore le bugie, perché 2 bicchieri di vino significa essere in regola. Io sono andato fuori legge a 2 bicchieri e mezzo, adesso io non posso rappresentare una media, ma insomma 2 bicchieri di vino si reggono. E poi quando si va la sera in discoteca con gli amici, insomma uno si sacrifica, a turno uno si sacrifica e porta a casa gli altri, non se ne esce, voglio dire, perché è così orribile leggere la domenica mattina o il lunedì che nella notte tra il sabato e la domenica ci sono state delle vite giovani che se ne sono andate. Proprio è terribile. Allora, siccome io voglio bene al vino, credo che il vino faccia bene, bisogna consumarne poco, di buona qualità e quindi con accortezza. Sì, a me piace il vino, io ripeto, ho la fortuna di poter assaggiare un vino diverso a ogni pasto, quindi alla fine dell'anno ne assaggio circa 350, uno per volta, che non faccio le grandi degustazioni, non sono un professionista. E quindi credo pochino di cominciare a conoscere i vini italiani, insomma, e ogni tanto ci sono delle sorprese veramente straordinarie con una qualità media sempre più elevata. Quest'anno cosa ha scoperto qui a Vinitaly? Beh, al Vinitaly per la verità non ho avuto nemmeno, perché se no già sarei sotto il tavolo, quindi ho scoperto quello che abbiamo bevuto adesso, il brindisi con il ministro Zaia. Era esattamente era un magnifico vino. Quindi con la nuova DOCG Val d'Obbiadene brindiamo al futuro dei grandi vini del Veneto, dei grandi vini d'Italia. Auguri a tutti.